Non potrò mai perdonarvi per averci confinati qui. Ci avete privati di ogni cosa e costretti a vivere in questo deserto inospitale. Ho una cicatrice in fronte! Corri al! Qui si mette male! Oh no! Fratellone, scappa! Dimmi la verità. A uccidere mia madre e mio padre sei stato tu. Ridami la mia mamma e il mio papà, ti prego! Vorrei sdebitarmi confidandoti un segreto. Succederà qualcosa di orribile anche a questo paese. Senti, straniero. Non puoi fare quello che vuoi nel mio paese. Adesso basta. Non farlo! No!